Grazie a tutti E' dentro di brutto Lo vuole fare qui Lo fa, incrocia Andrea Incrocia Andrea Tienila lì Tienila lì Grandissimo Ci riparo qua Bravo, bravo dove? Hai chiuso bene lì Prenda bene, tagliala dentro Ci tocca, lo fa largo Incrocia Sì, incrocia E' gas E' gas Ed ecco lui E' dove c'è E' dove i power E' bravo Grandissimo Ha calibrato un filo meglio La staccata Valentino Rossi Ha recuperato qualche centimetro Qua prova a riallungare Andrea Dovizioso Che forse ha consumato un po' di gomma Ma tutti e due Saranno, immaginiamo, sulle tele Si butta dentro Valentino adesso su Andrea Gli prende la posizione E' caduto Marquez Incredibile E' caduto Marquez Incredibile E' caduta dall'altra parte E' caduto Marquez E' caduto Marquez Il padrone di casa Si avvicina Anche Brivio se ne accorge Rossi si avvicina a Rins Sta tirando fuori tutto quello che ha Si avvicina di brutto Attenzione E' vicinissimo E' vicinissimo Sotto i tre decimi Sotto i tre decimi Tra i due e i tre decimi E' durissima E' durissima E' vicino ma è durissima La davanti Rins Protegge la traiettoria Della penultima curva Adesso allunga Verso l'ultima staccata E' impossibile Verso l'ultima staccata E' impossibile Bravi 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 Bravo Rins Rins c'è Porta la Suzuki alla vittoria E' sotto Miller E' sotto Miller E' sotto Miller La rilancia Se riesce a chiudere Stacura E' un genio Capolavoro Ce la fa Straordinario In quel punto lì E' uno Occhio Fa la stessa cosa La stessa cosa che aveva fatto Miller Potrebbe pagarla se Miller incrocia Esce con grande accelerazione Miller Dovrebbe averne di più Così è Così è Che Dio che è Miller quest'oggi E' consente Oh mamma mia Un altro incrocio Della benzina adesso E' Dovi E' Dovi Ma cosa ha fatto Marquez Dove l'abbiamo a tenuto E' largo E' largo E' dentro Petrucci Approfittando del contatto Tra Dovizioso e Marquez Danilo E' avanti E' Petrucci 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 Danilo Petrucci Vai Danilo Petrucci Petrucci Vai Danilo Petrucci c'è Petrucci Vince il Gran Premio d'Italia Danilo Petrucci Ce l'ha fatta Ce l'ha fatta Ce l'ha fatta Danilo Petrucci Su Marquez E' Dovizioso Così si fa Buonissima la progressione Di Orghe Lorenzo In staccata Su Maverick Via No Disastro Disastro Un macello Disastro Un macello Un macello Un disastro E' Attenzione Piccola sbattatura Gran botta Gran botta Gran botta Di carena Di Rins Danilo Petrucci Ha giocato un jolly Qua a Rins Guarda Quartararo Quartararo Va girato E' entrato E' un tempone 31 32 1 E' uno 32 157 Jarvis Sorridi E' una roba bestiale Questa Dobbiamo chiudere Quartararo Prima 31 32 0 Musica A 20 anni Attenzione Quanta Vignales La battaglia Tra Vignales E Marquez Con Vignales Che se la riprende Va largo Va un pochino largo Potrebbe avere La meglio Marquez Riesce ad allinearsi Vignales Riesce Riesce Guarda ancora Che roba Che toro impazzito Deve lasciarlo passare Sì ma come fai Questa volta E' vicino E' vicino Entra Entra Nella S Entra Attenzione Riesce a fare la traietà E' mamma Cosa sta facendo E' fa un numero Da staccata Calibratela bene Ragazzi E' troppo forte Un po' largo Riesce La schiaccia qua Di brutto Sulla Mamma Subito di rompere il ritmo Di Marquez Si ritrova All'esterno Si ritrova all'esterno Alla curva 3 Arrivano lunghi Tutti e due Cade Miller Dentro Marquez Miller è fuori E contemporaneamente Mark Marquez Trova il varco Per infilarsi all'interno Della traiettoria Di Andrea Dovizioso Replica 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 duro Rispondere immediatamente Stai lì Stai lì Cucito dentro Adesso Bene Attenzione perché potrebbe Incrociare Adesso confronto di motori Sulà di nuovo Un'altra staccata Passa Attacca Dovi Che staccata Che staccata Adesso chiudila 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 Dentro Dentro Chiudila Bene Marquez Vediamo se c'è subito Una risposta plausibile Di Andrea Dovizioso Che potrebbe Eccolo qua L'accelerazione Adesso il vantaggio È per Dovizioso Il vantaggio della traiettoria Valargo Valargo Incrocia Marquez Bravo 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 Lungo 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 Un po' Lungo Un po' Lungo Vengono su Per chiudere la traiettoria Marquez lo porta verso l'interno Non molla Andrea Dovizioso La infina Con una bella derrapata Vediamo se c'è l'incrocio Mamma mia Che manovra Che manovra Sotto Sotto È vicinissimo È vicinissimo adesso Come nel 2017 Ma al contrario È dentro È dentro Oddio C'è la fatta C'è la fatta Dovizioso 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 Premio di Gran Bretagna Andiamo Gran partenza di Mark Marquez Buona anche quella di Jack Miller Valentino Rossi Non parte assolutamente male Riesce a recuperare terreno Su Miller E a girare Seconda posizione Con Oh Guarda la rossa Posizione Oh Mamma mia Come è andato vicino qua Ha dovuto imboccare No L'ha fatto all'esterno L'ha fatto L'ha fatto all'esterno Ha rallentato anche Riz L'ha fatta Esattamente L'ha fatta esattamente Come Marquez Questa è Tattica o strategia Finale È uscito forte La vinta Ce l'ha fatta Ce l'ha fatta Ce l'ha fatta Alex Riz Riz c'è L'ha beffato a lui Quartararo Vede mezzo metro di barco All'interno della traietà Di Blu Lo affianca Al curvone Si butterà dentro L'ha fatto È entrato Quartararo Fabietto Quartararo E il Diablo Si mette davanti Va largo La bolla La curva Trova Marquez Con la sua bolla Vediamo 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 È davanti Marquez Attenzione Davanti Marquez Va a frenare sul cordolo Quartararo Ci prova È dentro È dentro Si cuce al cordolo L'incrocerà Marquez No Non ce l'ha fatta Di incrociare Ha avuto un soppalso La moto di Quartararo Fuori Marquez Di accelerazione Ce la fa qua Vediamo se riesce a incrociare Vediamo se riesce a incrociare Impossibile Per Quartararo Grande sorpasso Grande sorpasso Di Marquez Si fa venire un barlume Di pensiero Qui Fuori di traiettoria Vien fuori di traiettoria Non affonda È esterno Oh mamma mia La chiude dall'esterno Non ce la fa Non ce la può fare Arriba la 12 Si porta all'interno Non cira Non cira Incrocerà Marquez Incrocerà Marquez La volata Marquez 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 cede Campione del mondo Otto volte Campione del mondo Attenzione L'avanzamento del dobbio La super staccata Molto composta La Ducati In fase di risucchiato Anche da Danilo Petrucci Attenzione A un'Aprilia Che va a girare In seconda posizione Potrebbe essere quella Dianone E Valentino Che ha girato All'esterno A bomba Dove è passato? Ave un missile Incredibile All'esterno All'esterno Aia Mamma mia E' qua E' qua che esce E' qua che forza la staccata E che entra nella traiettoria di Marquez E si mette secondo E' entrato Marquez E' entrato Marquez Fuori Largo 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 Non avrà gradito per niente Crascelo Che si trova Ocio Miller Dentro Un sorpasso perfetto Quello di Jack Miller Tre Ducati in fila Svernigliato Hai di vendere all'esterno qua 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 Hai di vendere all'esterno E' ci va Ci va Ci va Ci va Ci va Ci poteva stare Ci poteva stare Ci poteva stare Rossi Rossi Su Miller Ha fatto un numero Alla Marquez Miller Ha perso l'anteriore Intanto qua c'è il rischio E forse va all'interno Di Miller Si potrebbero anche Essere toccati Sì infatti Oh mamma mia Che legnata Partita un'ala Peraltro Sta arrivando anche Rins Gli danno Cioè se hai del ritmo Se hai la possibilità Oh mamma mia Che entrata Mamma mia Che entrata Decisa Eh Era veramente Una staccata Molta Alza la ruotina al cielo Grazie Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti